Ma quella faccia è un po' così, Quell'espressione un po' così che abbiamo noi, Prima di andare a Genova, Ed ogni volta ci chiediamo, Se quel posto dove andiamo, Non ci inghiotte e non torniamo più, E pur parenti siamo noi, Di quella gente che ci like come noi, E forse un po' selvatica, Ma la paura che ci fa quel mare oscuro, Che si muove anche il nord, Non sta fermo mai. Grazie.